Melania Trump ha copiato Michelle Obama. La principale polemica alla fine del primo giorno della convention repubblicana è decisamente la più inaspettata. Un ampio passaggio del discorso che la moglie del candidato repubblicano ha tenuto a Cleveland è simile, a tratti identico, al discorso della First Lady alla convention democratica del 2008. Dal Washington Post a Vox a CNN la stampa americana si è scatenata proponendo video che comparano frase per frase i due interventi. In effetti proprio nel passaggio in cui la moglie di Trump parla dei valori i due discorsi sono molto simili, a volte identici, parola per parola. La tua parola è un vincolo, fai quel che dici e mantieni le promesse, dice Melania Trump facendo eco a Michelle Obama. E poi ancora, devi lavorare sodo per quel che vuoi nella vita, il solo limite alla grandezza dei tuoi successi e la grandezza dei tuoi sogni e la tua volontà di lavorare per loro. Tutte frasi sentite nel 2008 fra i democratici e riecheggiate nel 2016 fra i repubblicani. Stesse parole che sottolineano gli stessi valori per raggiungere gli stessi obiettivi di due candidati che non potrebbero essere più distanti e diversi.